ah giorni vergini e commiseranti che se la commiserazione è stolta andiamo le vergini non sono mica da meno messali senza un segnapagina e che te ne fai di un messale chiuso che te ne fai di un messale aperto poi altro discorso altro discorso magari ci sono i salmi il salterio di note parole magari le giucchi una prece seduto sulla panchetta scomoda nel concerto di luce solare di un organo che fiotta dalle vetrate iridate di crepuscoli aurore sponsorizzate da san giorgio e il drago o canne d'organo sfiatatoio d'uccelli cantori o stolte stolte vergini non parlo di te maria vergine vagina martire mera vertigine non di te stella mattutina timida e risoluta come una violinista di fila quando improvvisamente la fila scompare sei sola senza essere